Facciamo presto, che stasera al bingo c'è sinner che dà i numeri, forza, salenzio! Vostro onore, ma... Oddio, ma c'è addolorata, ma siete uno più brutto dell'altro! Guardi, è un semplice caso di tamponamento, ci siamo già pure accordati, vede, questa è la constatazione amichevole. Scusate, che minchia siete venuti a fare? Che entra l'avvocato d'ufficio! Chiamo al banco dei testimoni l'amante del mio assistito! Come l'amante? Posso confermare, vostro onore, io e l'accusato ci frequentiamo all'insaputa della moglie da ormai... Vostro onore, signor giudice, io non ho mai visto questa donna in vita mia! Amore, tra l'altro ieri hai dimenticato a casa mia la tintura per i baffi! Ma a parte che non mi tingo i baffi, avvocato! Eh, dicono tutti così! Io a queste che si tingono i baffi gli darei l'ergastolo e gli darei il carcere d'oro! Così imparano a non fare questo scempio che l'ede proprio la dignità dell'uomo! E comunque io anche io me le tengo! E comunque, vostro onore, vorrei chiarire che i due chili di droga nel bagagliaio del mio assistito erano solo per uso personale! Ah, nessuno sapeva della droga? Errore mio, errore mio! Non c'era nessuna droga, comunque, no! Avvocato? Avvocato? Penso più veloce per capire se domani tu... Mi fregherai! È difficile stare al mondo quando perdi l'orgoglio! Ma è soldi di Mahmood, scusate! Ma se per questo so anche cenere di Lazza e Made in Italy di Rosa Chemical Può servire? Faccio... Non credo! Vostro onore, io so fare questo! Assolto! Ci sta, è bravo, è bravo! Ma com'è bravo, scusate! Tu sei che sei un vero uomo! E so fare anche questo! Bravo e buono! Ma qui ti ho perso la causa! Silenzio col peperone! Silenzio a destra! Silenzio a sedezza! Silenzio! Silenzio! Che schifo, silenzio!